...vergole, rallenta! ...attento! Scusami ragazzi! Ehi, guarda dove vai, carrucchieri! Grazie, bigliano. Quando la vecchia Penelope si è suocata alla zampa me la sono vista brutta. Non c'è problema papà! Eh, no, no, non scaricare. Eccola, prima devo patteggiare con Kenos. Va bene. Ops! Scusami dell'Opera! Ascolta Ercole, questa volta ti prego, resta... Lo so, lo so. Vicino al carnetto. Bravo figliolo. I had it with you with your emotional cazzo! Lascia, lascia di te vedere un'altra parte! L'ho preso. Ce la faccio. Dove pure, caro? Sì, sicuro. Oh, sì, senza dubbio. Ehi, dai qua. Mi serve un altro per giocare. Spiacente, Ercole, ma... Ma noi siamo già a cinque e vogliamo rimanere numero pari. Aspetta un secondo. Cinque, non è... Ma tu guardo, Ercole. Che strambo. Distruttore, dovremmo chiamarlo Scemerco. Già. Attenti! L'ho preso! Fermati! Oh, oh. Oh, oh, no. Tutto a posto. Oh, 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 oh. Ehi, ragazza! Ti trono. Torno subito! Oh, no, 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 no! Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Attenzione! Bella presa Sì, Mercoli Signore Questa è l'ultima scoccia a un vetrione Ti ragazzo, una minaccia È troppo pericoloso per stare tra gente normale Non voleva fare del male È solo un ragazzo, ma Lui non riesce a controllare la sua forza Io ti avverto Tu tieni quel, quel, quel Mostro lontano da qui Sì, vattene via, mostro Figliolo Non fatti abbattere dalle cose che qui ti hanno detto Ma papà, hanno ragione Grazie a tutti